Sconfitta in campionato e il sapore della beffa per il Taranto. Sulla sirena, al quinto minuto di recupero, giunge il gol decisivo. Lo firma Pio Vaccari, 37 anni, con un tiro forte e preciso che regala il 2-1 alla Paganese. La squadra di La Terza torna a casa a mani vuote, immeritatamente. Alla fine la differenza la fa l'esperienza. La cronaca è ricca: decimo minuto, penetrazione dalla sinistra di Ferrara. Il tiro cross si pegna severamente Baiocco. Dodicesimo, colpo di testa di Diop dall'altra parte, para Chiorra. Due minuti dopo, sventola di Marsili, vola in corner Baiocco. Sedicesimo, colpo di testa di Benassai su corner di poco alto. Al ventesimo, palla inattiva, Firenze calcia bene, scheggia l'incrocio dei pali. Ventottesimo, dall'altra parte, Giovinco, l'intenzione buona, la girata anche, ma non è precisa, pallone alto. Al 35esimo, ancora un legno per la Paganese, lo centra Zanini che colpisce in pieno la traversa sulla ribattuta, pallone sull'esterno della rete. Il gol della Paganese giunge allo scadere. Al 45esimo, lo firma Marco Firenze con un diagonale preciso che non dà scampo a Chiorra, ma il Taranto reagisce subito. Al secondo di recupero, il diagonale di Saraniti non ha la stessa fortuna del suo collega ed avversario. Nella ripresa il Taranto cambia modulo, esce Labriola, entra Italeng, si passa al 4-2-3-1. Dopo sei minuti il diagonale di Cretelli è impreciso. Al nono minuto giunge il gol del pari, è firmato da Saraniti, seconda rete stagionale per lui, piattone destro che batte Baiocco 1-1. Al 32esimo Diaby si fa male ad un ginocchio, è costretto a uscire in barella. La sua partita è durata soltanto 8 minuti. 39esimo, conclusione da lontano di Giovinco che prova a sorprendere Baiocco ma senza fortuna. Il Taranto va vicinissimo al gol al 42esimo quando un pallone calciato da Marsili viene salvato sulla riga fatale, poi l'azione sfuma. Gol sbagliato, gol subito, la dura, durissima legge del calcio. Pio Vaccari in contropiede segna un euro gol che porta in paradiso la Paganese, ma per il Taranto resta una buona prestazione.